Cara mamma, farti una sorpresa è molto complicato, ma in un modo o nell'altro ci abbiamo provato. Fin da bambina, della scuola molto non ti importava. Infatti qualche volta all'asilo evitavi di andare e dalle tue cuginette andavi a giocare. Delle tre sorelle eri la più ribelle, allegra e vivace, e di trovare sempre il modo per uscire eri capace. Gli studi non hai voluto proseguire e il nonno in campagna hai voluto seguire. Alle tre del mattino si alzava e con la frase «Ausate che luci sciutu chiaro» ti svegliava. Tra le tue sorelle, in campagna, eri tu a dover andare, mentre loro erano a casa a pulire e rammendare. Bolero e Grand Hotel la comare Annetta ti mandava a comprare e per la nonna le commissioni dovevi sbrigare. Non avvertivi mai la stanchezza e vivevi tutto con infinita spensieratezza. Ogni occasione era buona per andare a ballare, nonostante la nonna continuasse a borbottare. Ma sapendo che la moda ti appassionava, un vestito per ogni domenica ti confezionava. Ai festini e twist non potevi proprio rinunciare e ai balli in maschera la curiosità ti piaceva suscitare. Con il club 3P potevi viaggiare e le gite in corriera con gli amici potevi fare. Spasimanti ne avevi tanti e più di qualcuno si faceva avanti, ma tu prontamente una scusa trovavi e subito a quel paese lo mandavi. Anche papà hai fatto a lungo penare, ma alla fine è lui che hai deciso di sposare. Di tanto amore ti ha inondato e mille cartoline da Stoccarda ti ha mandato. I suoi sentimenti ti manifestava con ardore e le tue lettere attendeva con fervore. Per il nonno hai provato sempre un immenso affetto e una profonda ammirazione e ne parli sempre con tanta emozione. Certo era un po' rigido e poco cerimonioso, ma sappiamo quanto di te fosse orgoglioso. Il giorno delle nozze, emozionato, all'altare ti ha accompagnata, anche se quel giorno saresti partita e per molto tempo non saresti tornata. Eri raggiante e radiosa. Andavi incontro alla tua nuova vita, felice e speranzosa. A Ofen ti sei trasferita nella nostra piccola casetta, che hai tenuto sempre in maniera perfetta. Forse all'inizio hai avuto qualche difficoltà, ma niente che frenasse la tua personalità. Per 10 anni hai lavorato presso una sartoria e della Zeboroghe parli sempre con nostalgia. La lingua straniera non l'avevi ancora appreso, ma a fare il cottimo avevi ben compreso. A volte mandavi in fumo la macchina da cucire e di andare più piano ti dovevano dire. Quando le cose non andavano come tu speravi, con un tedesco strampalato protestavi. Tutte le colleghe ti erano affezionate e con un grande affetto le hai sempre ricordate. Non sei mancato un solo giorno, neanche quando avevi noi due intorno.
sei stata una mamma affettuosa e premurosa e ci hai amato sopra ogni cosa. Da piccole ci hai sempre coccolato e le poesie che conoscevi ci hai insegnato. The time to say the things we used to say. And I can't remember the last time together and lost in each other's eyes. And it just ain't right. Come on, baby, let's sleep tonight. I just wanna run, I just wanna run away with you. Live wide open, set them on fire. Crazy like we used to do. Nonostante la stanchezza quando rientravi, con noi spesso la sera giocavi. Grazie all'abilità appresa in sartoria, vestiti per noi confezionavi con maestria. La tua creatività ti portava anche a realizzare vestiti per le Barbie e per Carnevale. Your midnight kiss, loving you all night long. La mattina presto dalla zia Giuseppina ci accompagnavi e di corsa alla fermata del tram andavi. Neanche il freddo pungente era un problema durante l'invernata, perché riuscivi a coprirci in una maniera davvero spropositata. La vita era frenetica e lavoravi molte ore, ma a noi trasmettevi sempre tanto calore. I ricordi di allora portiamo nel cuore, perché la nostra infanzia è stata colma d'amore. Nell'agosto dell'88 siamo rientrati. Nella nostra grande casa ci siamo sistemati. Non era ancora ultimata, ma nel corso degli anni l'avete arredata. Vicino casa ha iniziato a fare la panettiera. E per 25 anni si è dovuta andare a letto presto la sera. Pane, frise e taralli, con passione impastavi, e chi non era preciso come te, bonariamente sgridavi. Al lavoro tutta la vita hai dedicato, e la pensione ti ha concesso un riposo forzato. Il tempo a pulire il giardino passi volentieri, anche se lo avevi pulito già l'altro ieri. Le giornate d'autunno per te sono nere, perché neanche una foglia a terra puoi vedere. Nei lavori in campagna sei veloce come il vento e riprendi papà perché lo vedi più lento. Spesso gli imprevisti vi fanno fermare perché qualche guasto c'è da riparare e tu non smetti più di borbottare. Spesso la sera, quando non sai cosa fare, al tombolo ti piace ricamare. Il caffè con l'amica Assuntina ti concedi volentieri, perché siete amiche da sempre, oggi come ieri. Tu e la zia Amelia eravate molto legate e molto tempo insieme passavate in estate. Tu e le tue sorelle, amate amate, lontane non potete stare e la riunione domenicale non può mancare. La tua è sempre stata una famiglia molto unita e la nonna Letizia è stata un grande esempio di vita. La tecnologia da te è sempre stata molto contestata, ma ora a cercare le ricette sul telefono sei concentrata. Sei davvero un personaggio esuberante e di risate ce ne fai fare sempre tante. Soprattutto quando le poesie dell'infanzia reciti tutto di un fiato, perché della scuola è ciò che non hai mai scordato. Nomignoli fantasiosi ci hai attribuito, così bizzarri che ci hanno divertito. Grazie mamma per le poesie insegnate ma ripetute a metà. Questa è tutta roba mia! Per le premure, le coccole e l'allegria dell'infanzia, per i vestiti nuovi e le riparazioni a volte fin troppo fantasiose, per i pomeriggi trascorsi al mare con i panini con la Nutella, per i libri delle fiabe ogni volta che tornavi da Novoli.
Grazie per i consigli sull'abbigliamento, perché non possiamo uscire di casa senza essere a posto. Per le raccomandazioni urlate prima di uscire, perché se mancano torniamo indietro per sentirle. Per essere una cuoca straordinaria, ma costretta a cucinare cibi leggeri e secondo te poco saporiti. Grazie per tutte le notti perse e per i sacrifici che hai fatto negli anni, a cui abbiamo dato sempre di più un peso. Grazie per averci messo sempre in guardia con il tuo intuito infallibile. Grazie perché dietro ad ogni rimprovero c'era stanchezza, ma soprattutto un amore per noi smisurato. Grazie per averci dato la possibilità di scegliere la nostra strada, anche se non sempre sei stata d'accordo. Per averci insegnato a lavorare per la nostra indipendenza, a fare qualsiasi lavoro onesto con dignità e a testa alta. Per la tua forza, tenacia e caparbietà e per essere il nostro esempio. Per averci insegnato che anche con poco si può fare tanto. Grazie perché riesci a risolvere tutti i miei dilemmi da donnina di casa, per condividere ancora con me tutti i piatti che prepari. E grazie per essermi vicina e sostenermi in questo periodo della mia vita. Grazie per averci sempre spronato a fare di meglio e di più, per i tuoi occhi lucidi che ci dicono anche senza parlare quanto sei orgogliosa di noi, per essere una guida sicura e forte che ci ha permesso di non perderci, per averci dedicato tutta la tua vita. Siamo fieri di essere tue figlie. This way.